La terza analiga, i due imprese di Santa Maria Nuova, l'anno giù di non prendere la prima posizione, Dona Mertufi in seconda, un'esterno, bella contatta, doppia fila, dall'esterno Don Mertufi, Goccarini, Gimita Nova, schede in Senigallia, Santa Maria Nuova, schede in Senigallia, Toroschi Center, gruppo contatto, Dona Mertufi in prima posizione. Controllo in studio, passaggio di meno 15, gruppo compatto, gruppo compatto. Dall'esterno, ecco, viene in ciale, la prema di Santa Maria Nuova, si tratta di Alice Mertage, Ma è una, la Benigni, il Marino, la prima posizione, Benigni, Zazzarini, ancora Mertufi, Mertufi dai meno 13, all'esterno, in prima posizione, Pancioni, Pancioni, Mertufi, Zazzarini, Pancioni, Cicconi, Gara, molto tattica, alla ricerca delle migliori posizioni per agganciare la volana, e ora, la prima posizione, portare i civili, noi, ai Germani, Civitana Nova, Semi Cresca, a una delle due notte, più che vince di Gallia, Santa Maria Nuova, con i Benigni, Pancioni, Pancioni, Cicconi, Zazzarini, Martufi, Martufi, Portugini, Pancioni, Pancioni, Ragole, Gara, Sicconi, Martufi, Cicconi, Caponi, Gara, ens , Am al passaggio di Pieno Ozzo noi non solo abbiamo ancora terminato il treno delle nuove di Santa Maria Nuova che stanno a prenderla 105 al culo a Bonita Camilla per la 151 seconda posizione riprova Aperini Aperini generosa anche io scettrice della gara a tutti Giorgia Aperini Giorgia Aperini signale di Piedoni in quinta posizione si staccano Paglia Aperini ritorna a Ciclui Sara Sara Sarebini altruinando posizione molto di controllo della Martuffi fino a questo momento è uscita è entrata ha tirato poi le due a tre per lo schede in quinto di centrale da Giorgia Aperini alla quinto posto ancora Benigni in prima di scoglia Benigni prima c'è un attacco ai meno 500 metri meno 500 metri 500 metri a l'aggola salariti ci vengono la mattina con i nomi al tuffi accelera il tuffi accelera il mio amico l'aggolino un'altra felle per i denti arrestendo tigliotti con i dati mattufi tutti i nostri mantufi Grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti.